Prima devo avere un bersaglio. Ti ho riconosciuto. Ritorno al lavoro. Non fermarti. Ritorno al lavoro. Ritorno al lavoro. E inizia a parlare. Ritorno al lavoro. Ritorno al lavoro. Sia lode alla macchina. Non tendono bersagli. Un'altra interruzione. Ritorno al lavoro. Sia l'ode alla macchina. Sempre allerta. Non fermarti. Ritorno al lavoro. Sempre allerta. Prego, procedi. Non fermarti. Sta fuori dalla portata mia. Un'altra interruzione? Ritorno al lavoro. Sempre allerta. Ti ho riconosciuto. Sialode alla macchina. Non fermarti. Sialode alla macchina. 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 Sta troppo lontano. Oh no. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Non fermarti Ritorno al lavoro Sta troppo lontano Grazie a tutti Grazie a tutti Inizia a parlare Non fermarti Ritorno al lavoro Sempre d'aria e piega Ehi, ho una farola per te Segui la tua strada I terrigeni di solito sanno quando stanno per spegnersi Questi amici si sono riuniti per un'ultima posa insieme Grazie per averli onorati Ti ho riconosciuto Si alode alla macchina Sempre a letta Sempre a letta Prego, procedo Prego, procedo Non fermarti Non fermarti Grazie a tutti Mi serve un bersaglio Mi serve un bersaglio Non posso portare Non posso portare altri oggetti di questo tipo Mi devo avvicinare Sta fuori dalla portata mia Grazie a tutti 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 Grazie a tutti